Che ne dite di aprire le porte della vostra vita all'abbondanza che meritate? Ho'oponopono è un potente strumento di trasformazione, particolarmente efficace per attrarre prosperità e abbondanza. Questa antica pratica lavora profondamente per purificare i ricordi e le convinzioni limitanti che ci portiamo dietro, spesso inconsciamente. Praticando Ho'oponopono, ci sintonizziamo sulle energie dell'amore, del perdono e della gratitudine, che sono essenziali per sciogliere i blocchi energetici e creare uno spazio ricettivo per far fluire l'abbondanza nella nostra vita. Se ti piace questo tipo di contenuto hai già messo mi piace e condiviso questo video, se sei nuovo qui iscriviti al canale, e per potenziare Ho'oponopono inserisci nei commenti, io sono proprio, io mi merito e io sono il creatore della mia propria salute. Immaginate un percorso in cui ogni passo che fate vi avvicina a una vita piena di prosperità e abbondanza. Un percorso in cui gli ostacoli si dissolvono e l'energia dell'universo fluisce liberamente, portandovi tutto ciò di cui avete bisogno per realizzare i vostri sogni. Questo è il potere di Ho'oponopono, un'antica pratica che non solo guarisce, ma apre anche le porte a infinite possibilità. Preparatevi a intraprendere un viaggio trasformativo in cui amore, perdono e gratitudine saranno le vostre guide per manifestare la vita che avete sempre desiderato. Siete curiosi di scoprire come questa pratica può cambiare tutto? Iniziamo! Divino Creatore, fonte di ogni ricchezza. Se in qualsiasi tempo o spazio, io, la mia famiglia, i miei antenati o i miei antenati, abbiamo creato dei blocchi alla prosperità, ora chiedo perdono. Pulisco e purifico tutte le convinzioni limitanti e i ricordi negativi che bloccano il flusso dell'abbondanza nella mia vita, che queste energie possano essere trasmutate in pura luce. Così è e così sarà. Mi dispiace tanto. Perdonami. Ti amo. Ti sono grato. Ora, con il potere della mia mente e con il potere dell'Io Sono, dichiaro. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fruire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fruire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Sono prospero. Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Io sono ricco. Sono prospero. Sono abbondante. Permetto alla ricchezza di fluire nella mia vita in tutte le sue forme. Sono in sintonia con la frequenza della prosperità e accetto tutte le benedizioni che l'universo mi offre. Sono degno di ricevere denaro, prosperità e abbondanza infinita. Accetto con gratitudine tutta la ricchezza che l'universo mi invia ora. Sono il creatore della mia realtà. Io sono l'abbondanza manifestata. Sono ricchezza in azione. Mi dispiace. Perdonami. Ti amo. Sono grato. Io sono la fonte inesauribile dell'abbondanza. Sono l'energia del denaro che scorre liberamente nella mia vita. Sono degno di tutte le ricchezze dell'universo. Sono un potente magnete di prosperità. Sono la manifestazione divina della ricchezza. Sono la coscienza della prosperità in tutti gli ambiti della mia vita. Sono grato per tutta l'abbondanza che ricevo quotidianamente. Sono la perfetta armonia tra ricchezza e felicità. Sono il potere creativo della mia realtà prospera. Sono la luce che attrae le opportunità finanziarie. Sono l'alta vibrazione che attrae la ricchezza senza sforzo. Io sono la gioia che moltiplica le benedizioni nella mia vita. Io sono il flusso costante di ricchezza in tutte le sue forme. Io sono la realizzazione di tutti i miei desideri finanziari. Io sono la prosperità in azione, ora e sempre. Mi dispiace Perdonami Ti amo Sono grato Sono prospero Sono degno di una vita ricca e abbondante. Sono il creatore della mia ricchezza. Permetto alla prosperità di fluire verso di me in modo naturale e abbondante. La mia mente è aperta e ricettiva a tutte le opportunità di prosperità. Sono un magnete per il denaro e l'abbondanza. Sono degno di tutta la ricchezza che l'universo ha da offrirmi. Sono in grado di manifestare la vita dei miei sogni. Sono degno di tutta la ricchezza e del successo. Mi dispiace Perdonami Ti amo Sono grato Rilascio ora tutte le limitazioni finanziarie del passato. Ho fiducia nel processo di manifestazione e sono allineato con l'energia del successo e della prosperità. Sono in pace con il denaro e lo vedo come un'energia positiva che arricchisce la mia vita e quella di tutti coloro che mi circondano. Sono prospera per natura. Sono grato per ogni benedizione che ricevo. Sono la mente che genera idee milionarie. Sono la piena fiducia nell'infinita abbondanza dell'universo. Sono la pace che accompagna la prosperità. Sono la connessione diretta con il flusso universale della ricchezza. Sono il canale aperto per la manifestazione della ricchezza. Sono il riflesso perfetto della ricchezza divina in me. Io sono la magia che trasforma i sogni in realtà prospera. Sono l'amore che attrae e mantiene la ricchezza nella mia vita. Sono la forza che dissolve i blocchi finanziari. Sono la trasformazione che apre le vie della prosperità. Io sono la benedizione finanziaria nella mia vita e in quella degli altri. Io sono la gratitudine che moltiplica la ricchezza. Io sono la chiave che apre le porte di una ricchezza infinita. Io sono il cuore che batte in sintonia con l'abbondanza. Io sono il potere divino che crea ricchezza in modo magico e incantevole. Così è e così sarà. Queste frasi sono state concepite per risuonare profondamente con l'energia di Ho'oponopono, permettendovi di eliminare i blocchi e di attrarre la ricchezza in tutte le sue forme. Mentre integrate il potere di Ho'oponopono nella vostra vita, ricordate che ogni parola d'amore, ogni atto di perdono e ogni espressione di gratitudine sono semi piantati in un terreno fertile. Questi semi crescono e fioriscono, portando con sé la prosperità e l'abbondanza che tanto desiderate. Permettete a questo ciclo di energia positiva di continuare a espandersi, attirando più ricchezza, gioia e realizzazione nella vostra vita. Siete voi i creatori della vostra realtà, coltivate pensieri prosperi e raccogliete una vita di abbondanza senza limiti. Un bacio di luce. Ci vediamo presto! Grazie a tutti!